previsioni meteo per martedì 23 luglio al nord sereno al nord est e in riviera ligure nubi sparse con ampie schieride altrove al centro cieli sereni su tutte le regioni al sud sul tirreno nubi sparse con ampie schieride sulla dorsale campana e sul litorale adriatico sereno altrove venti da deboli a moderati mari da calmi a quasi calmi poco mosso il basso adriatico temperature in aumento al nord stabili altrove